Ciao ragazzi, qui è Tino, Marchettino, e oggi siamo in missione speciale con il V12 di Sua Maestà. Ragazzi, oggi sono tornato di nuovo in compagnia di Andrea Levi, presidente del Gran Premio Parco Valentino, perché siamo a bordo di un'altra delle sue macchine, della collezione 777, però in questo caso io ti avrei consigliato di targarla 007. Era un'alternativa, però meglio essere fedeli alla tradizione, così sta bene in compagnia con tutte le altre. Che macchina, veramente spettacolare questa Aston Martin DB11. Devo dire che in Italia le Aston non sono così diffuse, specialmente quelle a 12 cilindri. Sì, questa è la mia terza Aston e quindi è una tradizione e l'abito da sera. Quando vuoi una macchina elegante, guarda gli interni, molto molto prestigiosi, legni, pelli, senti anche i profumi, penso che Aston sia a dei livelli inavvicinabili, perché veramente penso al top per questo tipo di vetture. E poi una 2+2, quindi ogni tanto si presta anche ad uscite con la famiglia. In abito elegante. In abito elegante. O anche sportivo, come vedi, quello un po'. Poi l'animo corsaiolo c'è sempre. Qui abbiamo tanti bei cavalli, poi li vedrai, adesso siamo in autostrada, 610 cavalli, abbiamo un V12, 5002 biturbo, un motore c'è. Aspetta, proviamo a scalare un paio di marce. Il sound c'è. Adesso siamo in modalità ancora GT, cioè ancora Sport e Sport Plus, se vuoi sentire un po' più di sound. Cambiamo i settaggi qui sul volante, mettiamo Sport Plus. Oh mio Dio! Già solo il sound vale l'acquisto, decisamente. Hai una bella coppia, puoi spingere fino ai 7000, vedi una spinta uniforme. Qua lavora molto bene il biturbo, le due turbine accoppiate, una che entra in basso e l'altra a un regime medio, quindi tira fino ai 7000 ed è un tirare continuo, il sound in crescendo. Pazzesca. Questa qui è la GT definitiva per fare i viaggi e non arrivare mai in ritardo. Sì, consente grande velocità, puoi anche ascoltare musica, telefonare, insomma è anche silenziosa, ovviamente ben insonorizzata, e guarda, è l'ideale per i lunghi viaggi perché ti permette di arrivare rilassato, veloce e diciamo che proprio il comfort è la sua virtù principale, e poi l'eleganza. Sì, lo stile e eleganza che hanno le Aston è qualcosa che non si riesce a trovare sulle altre supercar, questo è poco ma sicuro. Guarda, è un po' una filosofia l'Aston, perché va proprio capito come prodotto, perché qua c'è proprio l'artigianalità inglese, lo vedi dai dettagli. Tra l'altro questa l'ho ordinata in fabbrica Gaidon in Inghilterra e vedi proprio un lavoro come se il tempo si fosse fermato, come producono gli orologi, scegli il legno prima, poi vai alla sezione pelli, proprio come un abito, davvero sembra di essere in sartoria. Ormai tutte le macchine di oggi vengono prodotte su larga scala con l'ausilio di macchine, computer, mentre Aston Martin è rimasta un po' dalla filosofia vecchia scuola. Sì, almeno proprio la parte di design interni è veramente come andare da un sarto, puoi scegliere tutti i tipi di legni, di pelle, di cuciture, filo, doppio filo, quindi sì, davvero un'esperienza. E abbiamo un bel curvone, eccolo, ero sicuro che volevi farmi provare un po' di G laterali. Diciamo che non è come la tua 488 pista in curva.
Diciamo che in curva, guarda, puoi ancora irrigidire le sospensioni di sì, adesso tacche. sono morbide. Effettivamente l'assetto è molto morbido, sì, adesso. è un po' morbido, un po' meglio. Poi ovviamente qui abbiamo un po' di peso che ci portiamo a spasso. Bella pesantina, Sì, è un po' pesante, lo senti soprattutto in curva perché devi essere pronto a correggere, però ti tiene anche un po' più impegnato, no? Sì, decisamente. Le tue ottime doti di pilota vengono fuori, no? Puoi sempre contare anche tu su un alettone che ti tiene la macchina a terra. Troppo facile. Troppo facile ogni tanto. Diciamo che non è una macchina studiata e pensata per fare le corse o andare a fare i tempori in pista. No. L'ideale è avere una collezione varia per tutti i tipi. Sì. Però appena c'è un po' di strada libera questo motore regala grandi soddisfazioni. Guarda, ricorda molto le auto americane, no? È presente con questi cofani lunghissimi, grandi motori, grande velocità di accelerazione. Arrivati in prossimità della curva, ecco, è consigliabile, meglio alzare un po' il piede. Bravo, un po' di prudenza e non cercare proprio il record di accelerazione laterale perché non sono le macchine giuste. Beh, devo dire che al volante di un Aston è impossibile non pensare a 007 e medesimarsi in una spia. Eh sì, è vero, guarda, io sono anche appassionato di cinema, li ho visti tutti ovviamente i film e forse anche la mia passione per l'Aston Martin deriva sicuramente dall'associazione diretta che si fanno con i vari Sean Connery, Daniel Craig e tutti, perché sì, insomma, abbiamo sognato con queste auto. Tra l'altro questa è, diciamo, quella derivata dalla DB10 che si è vista tra l'altro solo nel film, e quando l'ho vista, devo dire, l'ho ordinata al buio, quindi ancora non si sapeva la forma eccetera, ma quando l'ho vista devo dire che sono rimasto molto colpito favorevolmente, perché ancora la trovo una Aston Martin 100% con i caratteri Aston, mentre già ad esempio la nuova V8 hanno cercato probabilmente giustamente anche di creare un nuovo linguaggio, però certo, prenderla più al passo coi tempi rispetto alla concorrenza. sì, sicuramente è un nuovo, però ecco, mi sembra magari un po' meno Aston Martin come DNA. Questa è ancora la classica. Sì, diciamo Aston. che la DB11 col vuoto di derivazione Mercedes perde un po' di carattere, perché dopo tutto per molti le Aston Martin sono V12. Sì, quello sicuramente. Io non avevo scelta perché all'inizio c'era solo la V12, ma tornerei su questa scelta perché fa parte proprio del DNA di questa macchina, delle caratteristiche principali. E poi una volta che hai lo spazio per il 12, mettici il 12, no? Tanto per C'è un grosso cofano, perché mettere un piccolo vuoto? Nello spazio che rimane comunque dal vuoto penso che non ci puoi fare niente, quindi va un po' meglio con le sospensioni più rigide, la senti un po' più... Sente che è un pelino più rigida, però comunque l'impronta Aston anche sull'assetto si sente. Sì. Puoi irrigidirla, ma rimane comunque rispetto alla concorrenza abbastanza morbida e confortevole. Hai ragione, qua siamo su una strada con tante buche, come vedi ammortizziamo abbastanza. Comunque un bel passo in avanti rispetto alle Aston del passato, proprio perché si vede qui anche l'elettronica che deriva da Mercedes. Qua si vede che l'infotainment è Mercedes. Sì, e quindi sicuramente anche il navigatore, ma un po' tutto. Nelle precedenti qualche problema elettronico c'era, devo dire che con questa, con tecnologia Mercedes, ecco, anche rispetto alla DBS è stato fatto un grosso passo avanti sul cambio. Sì, esatto, cambio, tutto l'infotainment, il navigatore eccetera, un gran passo avanti. Questo ZF 8 rapporti è meraviglioso, devo dire. DBS era aspirata, quindi come al solito magari a livello di sound ancora era forse un po' superiore. Devo dire che anche con due turbine si difende bene questo motore. Sì, suona bene, tu lo fai cantare perfettamente, c'è un buon direttore d'orchestra. Guarda, faresti chilometri, cioè ti viene proprio da fare un lungo viaggio. Ci credo. Come prima impressione mi piace tanto, è una macchina che userei molto volentieri per fare dei lunghi viaggi. Tu quanti chilometri hai già fatto? E qui ne abbiamo 40.000, quindi ne ho fatti tanti, soprattutto questa è un 2017 appena uscita, l'ho usata tantissimo.
40.000 in 2 anni non è poco. Guarda, è una delle alla fine mie macchine preferite per tutti quegli spostamenti dove ovviamente non hai da cercare la prestazione come primo obiettivo, però è un modo elegante per muoversi, sicuro, perché la macchina è molto, molto affidabile. Poi quando arriva il weekend bisogna andare a fare i tempi in pista, cioè dall'Ara GT3, c'è da sbizzarrirsi. Hai detto bene, forse è la mia preferita, ma dal lunedì al venerdì. Penso di averla usata molto raramente il sabato e domenica. Di solito mi piace provare strade in collina, in strade comunque deserte dove possiamo divertirci, però devo dire che guidare questa Aston qui in questo contesto come il centro di Torino, devo dire che qui ci sta molto bene. Che dici? Sì, è una città reale, possiamo veramente concentrarci sul parlare, sul conversare, perché c'è tutto, ogni tanto poi tu qualche nota musicale la fai suonare e quindi direi che va bene così anche. E poi a guidare un Aston in questo contesto è impossibile non pensare di avere un cattivo con la Jaguar dietro che ti sta inseguendo. È vero, potremmo andare lungo po', guarda, se vuoi ricreare l'effetto di Spectre. L'importante è non finire nel fiume con la macchina. Quella sequenza lì, la sequenza di Spectre con la DB10 e quel prototipo Jaguar, la CX-75, è memorabile. Bellissimo. Eh sì, purtroppo finisce nell'acqua però. Esatto. Non abbiamo tutto questo budget noi. No, non abbiamo questo budget. Pensa a Parco Valentino l'anno scorso abbiamo fatto una parata, la nostra Supercar Night Parade, e ci hanno aperto i Murazzi, quindi avevamo un po' alla nostra destra. In quel momento ho pensato un attimino alla scena di Spectre. Beh, la produzione lì ne ha avute, mi sembra, una dozzina. Loro non avevano problemi di budget. Sì. E poi è un peccato che non è mai stata prodotta quella macchina, perché era molto carina. Beh, alla fine la linea è quella che più o meno vediamo adesso nella nuova Vantage. Sì, è una via di mezzo, perché ha ispirato un po' questa, un po' la DB11 e un po' la nuova Vantage, tutte e due. Una via di mezzo. Una via di mezzo, però mi sarebbe piaciuta la DB10, sì. Peccato. E la guardano, questa macchina si fa guardare nel centro. Non ha un colore che dà molto nell'occhio, però devo dire che come linea si fa vedere l'Aston. Sì. E poi, come ho detto all'inizio del video, le Aston, specialmente quelle a 12 cilindri, non sono molto comuni in Italia. Sì. Quindi quando giri con questa macchina per molti è una novità. Sì, è abbastanza rara, penso. Ecco il nostro meraviglioso centro di Torino. Ed è proprio questo il contesto di cui parlavo. Guidare un Aston così elegante, sinuosa, qui per le vie del centro di Torino è perfetto. Qua siamo in via Roma, quindi la via dello shopping per eccellenza. Eccoci qua, piazza San Carlo. Ecco, in questo momento sarebbe da parcheggiare l'Aston lì in mezzo a piazza San Carlo e lasciarla lì parcheggiata, perché sicuramente abbellirebbe la piazza. È un peccato che non possiamo farlo, però per legge le Aston dovrebbero avere questo permesso, che le puoi lasciare in piazza, le puoi lasciare dove vuoi, perché ovunque le lasci sono belle da vedere. È un bel oggetto, sì, anche come architettura direi che potrebbe starci bene. E comunque avremo l'occasione di vedere anche questa DB11 durante il Gran Premio Parco Valentino per il centro. Sicuramente. Guarda, un carissimo amico che si chiama Antonio, che saluto, che tutti gli anni mi guida questa macchina per la Supercar Night Parade, per il Gran Premio Parco Valentino, quindi c'ha il driver ufficiale, però quando vedo passare la mia Aston con Antonio dentro sono contento, sì, è sempre un bel bisogno di un driver per la GT3 o per la pista, o anche per la Dallara. Beh, direi di sì, perché ripeto, mi piace vederle passare, ma quel giorno non posso guidarle. Stiamo parlando del 19 giugno, che c'è la prima Supercar Night Parade del 23 giugno. Se vuoi guidarne una mi farà piacere, ti saluterò quando arrivi, ti do un microfono. Questa è una bella notizia. Vedi, tiriamo giù il finestrino perché questo sound merita.
comprarla a vuoto quando puoi avere il V12? Bel sound, bello corposo. Sicuro che l'impiantaggio di questa Aston sia veramente favoloso, ma quando hai un motore così fai anche a meno della musica. Sì, non serve, che bella, quella naturale. Non avevo mai guidato un Aston e devo dire, è una macchina unica nel suo genere. Secondo me è una macchina che non ha rivali, è un mix di eleganza, sportività e soprattutto classe. Quanta classe! Sì, è una vera Gran Turismo. Poi se cerchi una 2+2 ha davvero poche alternative. Poi lo stile Aston è unico. Sì. Questo cofano lunghissimo, queste linee, comunque molto di design, e poi tutto l'universo che evoca questo marchio, molto importante, si sente, si respira proprio negli interni, nello sguardo delle persone, nelle linee esterne. Come hai detto te, l'ideale è avere l'Aston dal lunedì al venerdì e poi il weekend divertirsi con qualcosa di più scomodo e performante. Sì. Più leggero, esatto, un po' più scomodo, anche hai detto bene. Non hai lanciamissili, sedile eiettabile, però basta questo motore per farti innamorare di questa macchina e anche del marchio Aston Martin in generale. Li abbiamo seminati, Direi di sì, non ci segue più nessuno, Marco. Sei nel coso, un po' meglio, ma un pochettino. È molto morbido anche il volante. Muovo il volante ma non fa esattamente quello che voglio io. Il volante rigido non c'è. Guidare un 12 cilindri è sempre un'emozione forte, quindi grazie Andrea per avermi fatto strapazzare anche la tua Aston Martin. E così abbiamo fatto un 4, un 8, un 12, bene. Beh, io direi che ci vediamo alla prossima prova. Sì, siamo pronti. Il garage ormai lo conosci l'indirizzo. Sì, l'ho impostato sui preferiti sul navigatore. Ragazzi, se vi è piaciuto questo video mettete like, iscrivetevi al canale se siete ancora fatto e come sempre grazie per la visione. Ciao! Ciao a tutti!